abbracciate appoggiate la vetrata alla stazione in attesa di qualcuno vi stringete per amore vi scaldate per il freddo vi baciate e non pensate a chi vi guarda siete belle sorridenti vi parlate confidenti vi capite vi lasciate un altro bacio delicato uno sguardo sussurrato a domani mio amore grazie